l'indica domenica di sole io non mi prendo questa responsabilità non sono stato io non sono stato io dai non posso essere stato io li hai cambiati stanotte va bene ragazzi ieri sera siamo arrivati tardi ero stanco comunque a me sembra montati giusti sì sì no ci eravamo sbagliati prima sono giusti no questo non facciamolo vedere sono giusti sì sì sono perfetti comunque sbandio a montare le tavole sa benissimo quello che fa trova le angolature ad occhio non guarda neanche il metro esatto esatto zero errori prima abbiamo visto male abbiamo visto male sì ora abbiamo fatto una pausa caffè ma esatto esatto vai tu che ti vengo dietro va bene culo ma non è un po' è un po' Grazie a tutti. Ragazzi comunque ci teneva ringraziare per il supporto My Pass per tutte queste sciate, veramente grazie mille e il supporto che tra l'altro ho dato anche a voi perché stiamo iniziando a beccare diversi di voi adesso che siamo a febbraio che mi stanno dicendo grazie a My Pass ho già superato la soglia e quindi in questo momento sto iniziando. Sto girando gratis, calcolate che la stagione finisce verso aprile quindi ce n'è ancora tanta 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 da scinare quindi mi fa molto piacere questo grande My Pass. Vi do il benvenuto sulla mia testa per fare un tentativo così perché volevo vedere un po' come giravo senza niente in mano, un pochino più libero e magari riuscivo a fare qualche tricchettino un po' più importante perché fare i trick con la camera in mano è difficile. E' un po' come giravo. Provo a fare un front 3 eh, non garantisco. Ah che bello, mi cago, mi cago. Invece è back side, boom. Ah, vale, vale. Ah che bello, mi cago, mi cago, mi cago, mi cago. Oh no. Il primo ero corto. Mi ha sballato, su un secondo ho perso il 3. Grosso o grosso? Eh, esatto. Ok, va qui. Oh, guarda. Isatto. Alla prossimità. Eh, si. Andalo. Oh, guarda. Oh no. Grazie a tutti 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 Tutto bene? Sì sì grazie La culata storica Basta Faccio la casa Ciao ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti